10 punti in meno di affluenza nel veneziano, 59% gli elettori, ma chi ha votato ha decretato una schiacciante vittoria del PD sul Movimento 5 Stelle, superiore a quello registrato a livello nazionale da Renzi su Grillo. 42,3% è la percentuale altissima raccolta dal Partito Democratico nella provincia, contro la media nazionale del 40,8%. 2 punti in più, un dato che lo trasforma il primo partito nel veneziano e per la prima volta nel Veneto. Mentre i pentastellati sono rimasti fermi al 21,2% a livello nazionale e a poco è servito che a Venezia abbiano preso un punto in più, 22,1%. Forza Italia invece gode di meno consensi nel veneziano che nel resto d'Italia. 14% è la media degli elettori che ha scelto il partito di Berlusconi contro il 16,8%, portato a casa in media in tutto il paese, e considerato che il Veneto è sempre stato di centrodestra, Berlusconi ha davvero deluso alla grande. Una sorpresa invece la Lega, che veniva data per scomparsa dai politologi e che invece ha ottenuto quasi il 10% nel veneziano, sotto lo slogan "Basta euro". Tutti gli altri sono rimasti sotto la soglia di sbarramento. Ciò che trapela da questa consultazione è la premiazione degli euroscettici e di chi ha innovato. La Lega ha avuto il coraggio di prendere le distanze da Bossi ed è sopravvissuta. Forza Italia si è tenuta al suo vecchio leader, quello che quando gli imprenditori si suicidavano a causa della crisi bloccava le riforme perché in cambio chiedeva l'immunità. Insomma, è stato di fatto un voto di protesta, dato che l'Europa ancora nessuno l'ha capita bene, perché come diceva Kissinger non c'è un capo. Ogni volta che devo chiamare l'Europa, ha detto in una sua frase celebre, non so che numero di telefono fare.